in collaborazione con In questa puntata l'arrivo della primavera anticipato al 20 marzo e sarà così per i prossimi 100 anni. E poi ancora la bontà e l'importanza dell'olio extravergine di oliva nella cucina e per il nostro organismo. Un progetto in corso di realizzazione che riguarda l'alta pianura bolognese, il sistema idrico di quella parte di territorio. Ci occuperemo di questo perché l'opera interessa anche una ciclovia, ma soprattutto ha delle grandi valenze ambientali. Parleremo anche di vaccinazioni nelle aree rurali e nei territori distanti dai centri abitati. Ci abbiamo preso gusto e quindi anche oggi una ricetta antispreco e ancora con il pane raffermo. Praticamente gli ingredienti sono pochissimi, vedete pomodoro, mozzarella, origano, avrete già capito che si tratta di una pizza di pane, margherita o meno, come vorrete voi. E poi una cartolina da Bassano del Grappa, vedete alle mie spalle il bellissimo Ponte degli Alpini, ma andremo a scoprire anche la produzione che rende Bassano così famosa in tutto il mondo e l'arte della distilleria. Visiteremo il Museo Poli. Oggi è il primo giorno di primavera, o almeno lo sarebbe, perché il 21 marzo è una data simbolica, il giorno vero dell'equinozio, cioè la giornata in cui il giorno e la notte hanno la stessa durata, spesso cade prima o dopo. E infatti è stato ieri, 20 marzo alle 9:37 minuti e sarà così fino al 2102. Questa variabilità è colpa, se di colpa si può parlare, del nostro calendario gregoriano, un sistema imperfetto di calcolare il tempo, in quanto si basa su un anno solare di 365 giorni esatti, mentre in realtà alla Terra servono 365 giorni, 6 ore, 9 minuti e 10 secondi per compiere una rivoluzione completa attorno al Sole. Questo scarto porta nel tempo ovviamente ad uno sfasamento dell'equinozio di primavera. Primavera che dal latino ver significa splendere e che in molte culture rappresenta la vittoria della luce sulla oscurità. E a proposito di splendore, anche se il gioco forse un po' il legame, forse un po' azzardato, approfondiamo il valore di quello che è definito oro verde, l'olio extravergine di oliva. Basti pensare che contiene 5 elementi fondamentali: vitamina E, grassi monoinsaturi, acido oleico, acido palmitico, acido linoleico e acido steatico, ma di olio e di salute ci racconta meglio questo servizio. Noi ci vediamo dopo. La pianta di ulivo è tra i più antichi alberi da frutto coltivati. Ricca di valore storico e culturale, abita, caratterizza e dà vita al nostro paesaggio da tempi remoti, con ricadute significative ma ancora poco note anche in chiave ambientale. L'olivicoltura ha un ruolo molto importante per l'economia del nostro paese e per il recupero e la valorizzazione delle aree marginali, ma svolge anche una funzione centrale per aumentare la sicurezza del territorio, messa sempre più a rischio dai cambiamenti climatici. La pianta di ulivo è infatti una risorsa contro il dissesto idrogeologico e gli oliveti, soprattutto quando condotti con metodi tradizionali, favoriscono il mantenimento del nostro ecosistema, rappresentando anche un prezioso rifugio per la biodiversità. La sostenibilità, intesa nella sua accezione più ampia, ovvero ambientale, sociale, economica e nutrizionale, oggi è un elemento strategico che, insieme ai regimi di qualità riconosciuti, garantisce uno sviluppo armonico della filiera olivicola nazionale. A tutela dei migliori oli extravergine di oliva sono nati i marchi europei DOP, denominazione di origine protetta, IGP, indicazione geografica protetta, e Bio. Si tratta di certificazioni che, attraverso regole e sistemi di controllo aggiuntivi, garantiscono il prodotto sotto ogni suo punto di vista,
e nel caso del bio promuovono un modello di produzione che eviti lo sfruttamento eccessivo delle risorse naturali. Consumare olio extravergine di oliva certificato aiuta inoltre la salute e il benessere del nostro corpo. Considerato da una grande fetta della comunità scientifica il migliore grasso da condimento da usare quotidianamente, l'olio extravergine di oliva di qualità è un vero e proprio alimento, ricco di proprietà nutrizionali i cui benefici si estendono sull'intero organismo. È un'ottima fonte di polifenoli, aiuta a prevenire l'ipertensione arteriosa, contribuisce al rafforzamento del sistema immunitario, è un prezioso alleato contro i disturbi cardiaci, aiuta all'assunzione delle vitamine liposolubili e grazie alla sua azione antinfiammatoria combatte l'invecchiamento cellulare. L'olio extravergine d'oliva di alta qualità nutre la salute circolare perché è sostenibile per il nostro organismo e per l'ambiente, nutre e gratifica, come pure aiuta a guadagnare salute. È oro verde, è l'elisir di lunga vita che forse speriamo tutti di portare a tavola ogni giorno. Con l'olio extravergine possiamo. L'olio è un elisir perché in realtà contrasta l'invecchiamento. L'invecchiamento oggi è considerato una malattia, frutto dell'infiammazione. E ahimè l'infiammazione più elevata nel nostro corpo la raggiungiamo quando cominciamo lentamente a aumentare di peso e a vedere la circonferenza vita che comincia a crescere. Quello è il frutto di un ormone, o comunque la principale causa è l'aumento dell'insulina, che ahimè fa depositare grasso all'interno del nostro addome e si chiama grasso viscerale. Ecco, l'olio extravergine d'oliva si può considerare un'anti-insulina perché contribuisce ad ogni pasto a un equilibrato progetto ormonale. Ogni pasto è davvero un progetto ormonale se abbiamo le strategie per costruirlo e l'olio extravergine d'oliva è in grado di ridurre la produzione dell'insulina ad ogni pasto se sappiamo come usarlo. Ad esempio, quando cuciniamo un piatto di pasta, che è il patrimonio della dieta mediterranea, ma dobbiamo anche saperla cucinare, quindi preparare ed associare. Se noi facciamo un piatto di pasta al dente, la mantechiamo velocemente in un po' d'olio extravergine d'oliva riscaldato, siamo in grado di formare dei complessi amilosio-lipidi che sono non attaccabili dalle alfa-amilasi pancreatiche e quindi in realtà sono poco assorbibili. Sempre cuocere nell'olio l'alimento che è ricco di carboidrati può portare alla formazione di amidi resistenti che anch'essi non sono assorbibili a livello del nostro organismo e quindi stiamo riducendo la quota di carboidrati assunta. Aggiungo che un piatto di pasta cucinato o anche condito a crudo con olio extravergine d'oliva diventa più gradevole e quindi siamo in grado di ridurre la quota dei carboidrati, quindi attenzione a mangiare un piatto di pasta scondito per risparmiare le calorie dell'olio, è meglio ridurre la quota della pasta e aggiungere un generoso condimento a base di olio extravergine con tutte le verdure che vorremmo. Anche aggiungere olio extravergine d'oliva a crudo rallenta lo svuotamento intestinale e aumenta appunto la viscosità del contenuto, ecco perché riesce a darci una sensazione di sazietà e quando mangiamo e sentirsi sazi ed appagati è il primo obiettivo che dobbiamo raggiungere per evitare di continuare in quel dannosissimo spiluccamento continuo quotidiano. Il grasso non ingrassa e in primis l'olio extravergine d'oliva ovviamente se usato con intelligenza e con rigore perché deve essere buono, perché deve essere aggiunto con attenzione, con rispetto. Ovviamente nessuno di noi berrebbe olio extravergine, ahimè invece se ci lasciamo andare su cibi che sono esca, l'olio extravergine d'oliva ci protegge dai cibi esca che sono i cibi più zuccherini, più croccanti, più salati e aggiungere dell'olio a una bruschetta ci consente di ridurre magari la fetta del pane e di invece gustarci tutto il sapore, l'odore, il colore dell'olio extravergine che racconta delle sue innumerevoli proprietà come il piccante e l'amaro che sono alla base delle qualità salutistiche di un olio extravergine d'oliva di alta qualità. Grazie anche ai progressi tecnologici e metodologici che consentono di ottenere oli di qualità altissima, caratterizzati da sfumature di aromi e di gusto, gli oli extravergine di oliva di qualità, di differenti caratteri e intensità, si possono abbinare a molti piatti, valorizzando al massimo le pietanze.
L'olio extravergine di oliva di qualità è un alimento estremamente versatile, che si presta molto bene alla preparazione di piatti diversi, dalle ricette della tradizione alle interpretazioni della cucina moderna e creativa, ed è indicato anche per le fritture, poiché ha un punto di fumo più elevato di molti altri oli alimentari. Ecco perché possiamo sempre aggiungerlo in modo generoso, con rispetto alle nostre pietanze, per esempio a un piatto di carne a cui aggiungiamo del timo, a del pesce, alla pasta, al riso. Aggiungere l'olio extravergine a crudo in cottura in base alla nostra ricetta e alle esigenze diventa un modo per arricchire i nostri piatti. Alcuni polifenoli dalle proprietà antitumorali si assorbono soltanto quelli contenuti negli alimenti se aggiungiamo l'olio extravergine d'oliva. Addirittura un frutto che è ricco di sostanze utili, se consumato dopo un pasto, dove abbiamo appunto aggiunto l'olio extravergine, allora diventano biodisponibili, cioè sono utili al nostro organismo. E anche è risaputo che alcune sostanze come le vitamine contenute negli alimenti solo e soltanto se è presente nel pasto dell'olio extravergine vengono assorbite, e la disponibilità di queste sostanze è alla base dell'effetto salutistico che noi possiamo chiedere e sperare di ottenere quando consumiamo un pasto ricco di sostanze benefiche per la nostra salute. Quindi per guadagnare salute bisogna porre attenzione a come associamo gli alimenti e alle sinergie degli alimenti, e poi anche a come le prepariamo e le cuciniamo. Per esempio le carote, se cucinate in padella con dell'olio extravergine, il pomodoro, se cucinato in padella con dell'olio extravergine, è in grado di fornirci, in questo caso carotenoidi o appunto sostanze come il licopene dall'azione antitumorale, solo e soltanto se associate a dei grassi sani e buoni come quello degli oli extravergine di alta qualità. È un luogo comune pensare che il cucinare con olio extravergine, cuocere in olio extravergine degli alimenti sia tossico. Ci vuole appunto solo un po' di attenzione, e la prima attenzione è quella di scegliere un olio extravergine di qualità. E poi ovviamente di non farlo fumare in padella, quindi bisogna avere cura delle pietanze che stiamo preparando. Una volta aggiunto l'olio extravergine alla padella e lasciato riscaldare, si possono aggiungere gli alimenti. In questo modo si conservano molte proprietà dell'alimento che altrimenti con la bollitura o con il vapore anche andrebbero perduti. E invece in questo modo una cottura rapida, piccoli pezzetti in padella, riesce a conservare al meglio le proprietà dell'alimento, le sostanze benefiche e a renderle più assorbibili al nostro organismo. Io intanto sono ancora qua che mi godo il sole di primavera e le margherite, però la linea passa a Claudio con A cielo aperto. Noi ci ritroviamo in finale di puntata con una ricetta antispreco e poi con il Museo della Grappa di Bassano. Linea Claudio, a dopo.